Ovviamente per regolare la tensione a metà su quel condensatore lì di alimentazione bisogna sapere quanto è la tensione di alimentazione. 57 diciamo e 6 più o meno. Ai capi del primo condensatore c'è un pochino meno della tensione che ci dobbiamo trovare. Allora prendo un cacciavitino, stando attento a non fare cortocircuiti perché sono lontano, alzo un attimino la tensione però. Buongiorno e benvenuti su Deriver Lab. Oggi vi racconto la riparazione di questo amplificatore delle Emerson che avevano spedito e che è in condizioni estetiche veramente eccellenti. Lo proveremo insieme, guardiamo quello che c'è da fare e lo rimetteremo praticamente come uscito di fabbrica per quanto riguarda le caratteristiche elettriche. Le caratteristiche estetiche è già bello di suo e sicché c'è da farci diciamo poco, anche poca pulizia, perché è veramente molto bello. Spero che questo video vi piaccia, perciò continuate la visione e vedete anche in questo video quello che combino. Allora oggi testiamo insieme questo amplificatore della Emerson che aveva mandato un iscritto al canale, Andrea, non so se vi ricordate, e che è in ottime condizioni estetiche, che purtroppo però il corriere diciamo aveva danneggiato da una parte senza diciamo fare troppi danni, però l'apparecchio è veramente in condizioni diciamo eccellenti esteticamente. Ora lo apriamo insieme e si guarda un attimino prima di provarlo, come si fa sempre. Questa qui è il cover, la parte posteriore come vedete è storta e cercherò di raddrizzarla come ho fatto già con questa qui che era veramente completamente storta. Un pochino di danno qui rimane, ma comunque rimane sul dietro e non si vede. Guardiamolo dentro prima di provarlo come faccio sempre. Allora, come vi ho già detto in altri video, se dovete provare un amplificatore sconosciuto, magari all'inizio date un'occhiata che dentro, specialmente se il corriere l'ha sbattuto, non ci sia delle cose che a vista ci fanno ritardare, diciamo, la prova. Ritardare nel senso che se l'apparecchio ha dei condensatori scoppiati o roba del genere, magari prima di provarlo lo cambiamo. Questo qui anche dentro, a parte un poco sporco che c'è, che è questo con un pennellino e un pochino di carta umida, un cencino umido, viene via tutto. A vista grossi problemi non mi sembra che ne abbia assolutamente. Sicché io passerei un attimino alla prova, perché lui l'ha tenuto tanto diciamo in fermo, e sicché ovviamente anche quello lo proviamo sempre tramite la lampadina, in maniera che se ci sono dei problemi non diventano più grossi di quello che sono. Ho già attaccato il carico fittizio wattmetro, quello piccolino mio, e ora praticamente vi inquadro l'apparecchio, lo collego alla presa e gli diamo diciamo la via, come si dice in gergo, perché quando un apparecchio è tanto che è fermo è sempre meglio provarlo tramite la lampadina e magari tramite anche il variac. Sicché ridurrò la tensione a circa la metà, diciamo a 150 volt, e accendiamo l'apparecchio. Allora qui sembra che ci sia un problema, ve lo faccio vedere. Quella è la lampadina che dovrebbe essere al massimo con pochissimo filamento illuminato, però come vedete la lampadina segna parecchio, è molto accesa, sicché vuol dire che c'è un problema nell'apparecchio, sicché ho un condensatore che se n'è andato, quello elettrolitico, o il ponte di diodi, o il transistor finale che è in cortocircuito, e compagnia cantante, come dico sempre. Lo giro e lo apro dal sotto. Come prima cosa da indagare è il condensatore di filtro, perché il corto era netto.
Ovviamente potrebbe essere anche il trasformatore, ma insomma si spera che il trasformatore è raro che vada, diciamo, a farsi friggere per conto suo. Sicché condensatore elettrolitico che potrebbe essere con gli anni andato in cortocircuito, il ponte di diodi che è questo, oppure potrebbe essere un problema di finali. Ora ve li inquadro un attimino, che sono lì sotto praticamente. I finali sono questi, 1, 2, 3 e 4. E ora la prima cosa che farò è andare a controllare proprio i finali per vedere che non ci sia un finale in corto. È la prima cosa che faccio. Si potrebbe iniziare, per dire, dal condensatore o da altre cose, ma visto che i finali saranno la cosa più noiosa che può succedere, perché va smontato più roba, partirei subito a levarci il pensiero che i finali siano integri. Allora, ormai lo sapete, pur avendo, diciamo, multimetri digitali come se piovesse, continuo per fare prima e più istintivo il multimetro analogico, perché se ci fosse per esempio un cortonetto, la lancetta se ne va, come vedete, a fondo scala. Ora la regoliamo per il fondo scala, cioè se io vado a toccare per esempio le due masse, lo metto qui a massa, se ne va in corto, sicché se io vado a toccare i finali e me li trovo in corto, vedo subito la lancetta va a fondo scala. È un corto netto, sicché si presume che se i finali siano guasti se ne vadi a fondo scala. Che se troverò che la lancetta si muove poco in questa prima diagnosi, ricerca del guasto, non la terrò in considerazione. Allora, per vedere se i finali sono in corto, dato che di solito vanno in corto, per fare prima ve lo spiego, fra collettore e mettitore andiamo a toccare collettore e mettitore di ogni transistor. Poi possiamo anche invertire i puntali. Da una parte segna un pochino di più, dall'altra parte non segna quasi nulla. Se fosse in corto, come ripeto, andrebbe a fondo scala. E lo stesso lo faccio per tutti e 4 i transistor. Questi due praticamente sono buoni, o perlomeno non sono in cortocircuito, segnano ma non vanno a fondo scala. Diciamo, per esperienza mi preoccupa se vanno a fondo scala. Ora, per la lampadina come se accesa che segna un corto netto, sicché secondo me da una prima analisi i finali potrebbero essere integri. Ora mi pongo sul ponte di diodi. Proviamo prima il condensatore. Anche qui, se il condensatore è in cortocircuito, mi va ovviamente a fondo scala. Se no, di solito i condensatori di grossa capacità come questo fanno un guizzo sulla lancetta e poi la lancetta torna indietro mano a mano che il condensatore si carica. Proviamo. Avete visto? È tornata indietro. Sicché, diciamo, secondo me il condensatore elettrolitico potrebbe essere a posto. Adesso faccio la prova sul ponte di diodi e, come mi immaginavo, la lancetta va a fondo scala, nemmeno a misurarli, diciamo, nell'altra direzione. A questo punto la prima cosa che faccio è rimuovo il ponte di diodi, che è composto in questo caso da 4 diodi separati, e penso che ci metterò un ponte di diodi tutto, diciamo, proprio un bridge, come si dice, un ponte di diodi composto proprio da un ponte di diodi e non da 4 diodi separati. Taglio direttamente questi diodi, le tolgo in maniera che posso anche riprovare l'apparecchio per vedere se ci fosse un problema sul trasformatore, togliendo i diodi e togliendo anche questi fili qui, praticamente, che vanno ad alimentare tutto il circuito. Posso provare bene il condensatore, e se alimento l'amplificatore senza tutta questa parte, ovviamente non mi deve segnare più niente, cioè la lampadina non si deve accendere. Ora si fa questa prova qui.
Spero che si veda abbastanza bene, che non ci sia dei riflessi. La prima cosa che dovete fare, in questo caso era già scarico, sicché sto usando un ponticello, perché tanto lo so che era scarico. Comunque, prima di andare a misurare un condensatore va scaricato. Se il condensatore è carico, lo scaricate con una lampadina, con una resistenza, con la penna scarica condensatori che vi ho fatto vedere in un altro video. Io ero sicuro che il condensatore fosse scarico e comunque per scrupolo l'ho ponticellato. Ci collego il ponte e mi dà circa 2200 microfarad. Sapete che c'è una tolleranza nei condensatori e mi dà un SR bassa, non so se si vede, comunque ve lo dico io, sono 23 milliohm circa. Sicché questo condensatore sembra che sia a posto. Ora giriamo un attimino l'amplificatore e facciamo la prova del 9 ricollegandolo alla rete luce per togliersi il dubbio che sia il trasformatore, senza starlo, diciamo, a provare anche con il tester, anche perché se vado a provare il secondario del trasformatore con il tester mi darà una resistenza molto bassa. Ho messo l'amplificatore su un fianco così possiamo accenderlo e poi andremo a misurare sempre per scrupolo la tensione sul secondario del trasformatore. Lo accendo, la lampadina è, ve la faccio vedere, la lampadina è completamente spenta al filamento, sicché praticamente non c'è cortocircuiti come prima. Vi inquadro sia l'uscita del trasformatore sia, se riesco, il tester. Porto la tensione di alimentazione a 220 come dovrebbe essere, diciamo 2,30 ora, continuo a dire 2,20, e vediamo quanto esce dal trasformatore. Allora, siamo sulla scala 75 volt in alternati fondo scala. Spero sempre che si veda la scala rossa qui, dove c'è il 25 sopra e il 75, sicché vuol dire che qui saranno 60 e qui saranno 45 e via discorrendo, così imparate anche a leggere un tester analogico per quelli che non lo sanno. Ecco qui, diciamo praticamente, ora io sono di lato, lo vedo male, ma siamo circa a 40 volt più o meno, perché ovviamente i tester analogici vanno visti direttamente dal davanti, perché sennò c'è errore di parallasse. Sicché, diciamo, il trasformatore funziona, non è in cortocircuito. Io mi metterei a cambiare il ponte di diodi. Allora metterò il ponte di diodi messo in questa posizione. Potrei lasciarlo ovviamente a giro, diciamo, senza fissarlo. Potrei spengere magari l'amplificatore per non prenderci la scossa, l'avevo lasciato acceso, oppure potrei metterlo direttamente qua per fare anche prima, cioè messo in questa maniera. Però già che ci sono, per fare un bel lavoro userò questa è una colla che si usa anche per il LED, è una colla ma è termoconduttiva, sicché la metterò qua dietro al ponte di diodi, si vede male, la metterò qua, poi lo appiccico qui il ponte di diodi, lo metto in questa posizione in maniera che comunque, già che ci siamo, il telaio dissiperà anche un pochino di calore del ponte e il ponte scalderà meno. Ho ripulito anche i terminali del condensatore e ora rifaccio i collegamenti. Qui dovrò allungare i fili dell'alternata per portarli qua. Allora, i fili dell'alternata, il trasformatore sono questi qui rossi, i fili che arrivano dell'alternata. Io dovrò ricollegarmi, diciamo, insieme con questi qui, con i due centrali del ponte. Poi il positivo del ponte lo metterò qua e il negativo, anche quello, lo devo allungare e portare qui. Avrei fatto prima a montarlo volante, ma così siamo sicuri che
dissipa anche, diciamo, questo ponte di diodi e durerà sicuramente di più, anche se comunque avrebbe durato lo stesso. Il ponte è stato saldato, i filettini sono stati allungati. Se dovete fare un lavoro del genere, ricordatevi le guaine in maniera che non vadi a toccare niente a massa e che insomma anche a prima vista si veda che il lavoro è stato fatto, diciamo, da una persona che lo voleva fare bene, non voglio dire competente, ma perlomeno da una persona che ci ha messo l'impegno per cercare di farlo bene. Poi anche il mio non è che sia un lavoro di cesello, ma però insomma comunque tutte le guainine a modino, in maniera che non ci sono problemi di cortocircuito e cose del genere. Ora io girerei l'amplificatore e lo proverei. Allora ora accendo l'amplificatore e così vedete la lampada, quello che dovrebbe fare, diciamo, se funziona l'apparecchio, se non c'è cortocircuiti e sovrassorbimenti. Ecco fatto, avete visto, ho fatto un guizzetto e poi basta. Ora vi inquadro l'amplificatore, c'è un altro piccolo problema. Ecco, il problema è che non si accende, però presumo che sia la lampada. Andiamo a misurare la tensione ai capi della lampada. Allora, vediamo, qua ci sono, diciamo, i terminali dove arriva la tensione del trasformatore. Vediamo quanto c'è, se c'è, sono lontano, abbiate pazienza, sono circa 7 volt, sicché dovrei trovare una lampadina che possa andare a circa 6-7 volt, se no rimediamo con il famoso LED, però guardiamo se trovo una lampada. Allora, invece c'è una bella notizia, un contrordine, diciamo. Questo filo qui, che io pensavo che fosse attaccato qui, era qua, non lo vedevo, era messo così, però è staccato. Se vedete qui c'è un terminale, ma qui non c'è attaccato niente, sicché ora provo a risaldarlo, guardiamo se la lampada funziona. Allora proviamo ad accendere e la lampadina si è illuminata, sicché almeno quello è fatto. Allora ora in questi amplificatori, come ne avete già visto di simili a questo, ne ho fatti anzi uno era proprio uguale, ne ho fatti uno uguale e uno simile, essendo, diciamo, a tensione singola l'alimentazione. La prima cosa da fare è qui, fra qui e la massa e fra qui e la massa, ci devo trovare la metà della tensione d'alimentazione, che si regola con questo trimmer e con il suo fratello, diciamo. E poi, una volta fatto quello, controlliamo il bias. Ovviamente per regolare la tensione a metà su quel condensatore lì di alimentazione bisogna sapere quanto è la tensione d'alimentazione. E diciamo che circa, poi non è una misura che deve essere precisa al centesimo di volt, diciamo sono circa 57 volt. 57, diciamo, e 6 più o meno, che 57 e 6 diviso 2 sono 28 e 8 circa. Non è proprio determinante, più precisa è meglio è, ma insomma. Giriamo l'amplificatore. Ai capi del primo condensatore c'è un pochino meno della tensione che ci dobbiamo trovare. Allora prendo un cacciavitino, stando attento a non fare cortocircuiti perché sono lontano, alzo un attimino la tensione, però devo prendere un cacciavitino più piccolo. Vediamo se riesco. Diciamo che più o meno ci siamo e che va bene. Ora faccio l'altro. E anche qua va alzata un pochino, vediamo se lo faccio di qua, che non vi impallo davanti.
Ecco qua, diciamo che ci siamo. Una tensione di alimentazione troppo differente fa sì che una semionda venga amplificata un pochino più di quell'altra. Comunque deve essere a circa la metà della tensione di alimentazione. Come vi avevo già accennato in altri video, in questo amplificatore con questi due trimmer si regola il bias. Però l'ho controllato, la corrente di bias è buona, ottima direi, la distorsione di crossover è assente, sicché non vedo la necessità di doverli andare a toccare. Quando non serve toccare delle cose è meglio smanettarci meno che sia possibile. Ora misurerei la potenza e la distorsione e poi siamo pronti e lo rimonto. Allora io direi di partire per diciamo le prove di potenza e anche di distorsione. Vi volevo far vedere come collegarlo, perché qualcuno diciamo mi ha chiesto, anzi più che mi ha chiesto si è lamentato che non faccio vedere come collegare diciamo l'amplificatore agli strumenti in maniera che chi non lo sa lo possa fare. Ora ovviamente io lo faccio vedere più che volentieri, però se chi ha gli strumenti non sa nemmeno come collegarci l'amplificatore, non lo so che misure tira fuori. Comunque io ve lo faccio vedere. Scusate un attimino questa mia crudezza, ma ovviamente se uno non sa come collegare l'amplificatore credo che non sappia nemmeno prendere le misure. Però proseguiamo. Allora, per collegare un amplificatore agli strumenti, allora queste sono le uscite delle casse, in questo caso alcuni hanno i morsettini e questi qui sono gli ingressi. Di solito io vado a usare per fare le prove anche di potenza o l'ingresso tuner, che è questo, o l'ingresso aux, uno dei due. Diciamo, se c'è l'ingresso CD possiamo usare anche l'ingresso CD. Comunque mi hanno chiesto che tensione ci va buttata dal generatore sinusoidale o onda quadra, che è la stessa cosa, nel senso sono due cose diverse, ma il generatore è sempre quello, è diciamo l'ampiezza del segnale d'ingresso. Ora l'ampiezza del segnale d'ingresso ovviamente varierebbe in base alla sensibilità del nostro amplificatore che abbiamo sotto esame, perché se è un finale di potenza può aver bisogno anche di 1 volt, mentre se è come questo 300 millivolt potrebbero essere più che sufficienti per andare diciamo alla potenza massima. Io consiglio di partire con 300 millivolt e poi se la potenza che andiamo a misurare non è quella che pensiamo, possiamo portare per esempio la tensione d'ingresso messa su tuner anche a 500 millivolt, non di più, perché poi saturiamo l'ingresso. Allora, sicché l'ingresso va collegato diciamo o al tuner o all'aux, cioè quello è quello che faccio io, e poi questo è il carico fittizio, che in questo caso è anche wattmetro, e gli altoparlanti vanno collegati, ovviamente le uscite dell'amplificatore che andrebbero agli altoparlanti vanno collegati alle boccole del carico fittizio. L'oscilloscopio per andare a misurare va messo in parallelo alle boccole dell'ingresso del wattmetro o del carico fittizio, diciamo, e sicché si metterà la massa dell'oscilloscopio alla massa dell'amplificatore e il lato del puntale al lato caldo, diciamo, dell'amplificatore. Poi mi hanno chiesto come va regolato l'oscilloscopio. Allora, l'oscilloscopio va regolato in base a quello che uno vuole misurare e vuole vedere. Diciamo con un segnale di 1000 Hz, un attimino, con un segnale di 1000 Hz si può regolare tranquillamente, diciamo come questo, su 0,5 millisecondi, su 1 millisecondo, dipende poi quello quante sinusoidi vogliamo vedere sul nostro oscilloscopio. Per quanto riguarda
il voltaggio a cui va regolato l'oscilloscopio ovviamente dipende dalla potenza che eroga l'amplificatore. In questo caso qui, se io voglio semplicemente provarlo fino a pochi watt, va bene anche su 5 volt per quadretto. Se l'amplificatore eroga una ventina di watt, si va a 20 volt per quadretto. Poi ovviamente possiamo mettere, invece che le sonde 1,1, le sonde 10,1 e qui ci siamo. Allora cominciamo a vedere intanto la potenza erogata. Allora siamo su 50 watt fondo scala, vale a dire la scala rossa quando arriva su 50 watt, quando arriva in fondo sono 50 watt. Accendiamo l'amplificatore e diamo un attimino di potenza. Ora siamo a 5 watt, ora siamo a 10. Vi faccio vedere una cosa. Ovviamente se con l'oscilloscopio lo vedete ballonzolare perché è la videocamera, ovviamente con l'oscilloscopio a 5 volte per quadretto a 10 watt siamo già in fondo, sicché diciamo per una potenza più elevata magari lo mettiamo su 10 o su 20 volte per quadretto. Se non basta ovviamente mettiamo le sonde 10 per. Allora torniamo sul nostro wattmetro, vediamo la potenza massima. La potenza massima è quando va in clipping. Io ora lo vedo, poi ve lo faccio vedere a voi. Allora siamo a 20 watt, regolo il bilanciamento che sia per tutte e due uguali, più o meno. Sono di lato, lo vedo male, ma stavo lavorando sui bassi. Il bilanciamento è questo, abbiate pazienza perché dovrei avere tanti colli e tante mani. Allora siamo ora a 20 watt e per ora la mia sinusoide è ancora perfetta. Se io salgo mi avvicino a 30 watt e qui ci siamo, nel senso che la sinusoide comincia a distorgere. Ora vi faccio vedere. Allora inquadro l'oscilloscopio. Se io alzo, ora sono a 20 watt, la sinusoide tutte e due rimangono perfette. Se io alzo mi avvicino ai 30 watt, come vedete ora siamo a circa 28 watt e le sinusoidi, a parte che iniziano anche un pochino a ballare, ma quello più che altro è l'effetto della videocamera. E ovviamente se io le voglio vedere meglio devo scalare un attimino l'oscilloscopio. Se voglio vedere meno sinusoide devo scalare la base dei tempi dell'oscilloscopio. In questa maniera si vedono meglio. Scendo un attimino di potenza, la sinusoide è a posto, siamo qui a 25 watt, sopra 25 watt inizia a distorgere. Ecco fatto. Praticamente diciamo che eroga questo amplificatore, ora lo metto a 25, circa 20, la sinusoide sì, diciamo è non distorta, un pochino meno, sono lontano, e per cui ecco, diciamo che così la sinusoide è perfetta e siamo intorno a 22 watt, che diciamo questo amplificatore come da specifiche, vedete, 21-22 watt, eroga su tutti e due i canali, eroga questa potenza qui. E ora vi faccio vedere anche la distorsione. Allora abbiamo sempre usato, per vedere la distorsione, ho sempre fatto vedere l'audio analyzer dell'HP, e oggi per fare una cosa diversa l'andremo a misurare con questo multimetro qui. Dici perché con un multimetro? Perché questo multimetro qui, che è un Keithley, è il 2015, se vedete ve l'avvicino un attimo, non fa solo multimetro ma fa anche da distorsimetro questo qui. Praticamente se vedete ora sullo schermo c'è un numero flottante perché i cavi sono non collegati e c'è scritto, questo dovrebbe essere il simbolo della percentuale TDH, sicché distorsione. Possiamo vedere con questo
multimetro anche la distorsione. Oltretutto c'è anche un generatore di segnali incorporato, vedete qui dove c'è scritto uscita, che fa anche, diciamo, che genera un segnale sinusoidale. Ora io lo collego a un canale, ovviamente un canale alla volta perché c'è un ingresso solo, e alzo l'amplificatore, lo porto a 10 watt. Allora, ora sono a 10 watt circa, dico circa sempre perché sono di lato e non vedo la lancetta perfettamente. Allora, 10 watt, questo amplificatore qui, si vedono i punti? Sì. Allora, vi faccio vedere, questi due numeri non contano niente, sono zeri, qui c'è uno 0, sì che 0,05. Diciamo a 10 watt abbiamo una distorsione di 0,05. Se lo porto prossimo al massimo, diciamo 20 watt, la distorsione mi sale, ora siamo a 20 watt, mi va praticamente a 0,1 perché ci siamo quasi 0,097, diciamo a 0,1, sì che è una distorsione comunque sia molto bassa. Ora guardiamo anche l'altro canale. Allora, per ricordarmi, riporto un attimo a 10 watt questo, riportiamo la misura a 10 watt, diciamo siamo 0,05. Mi sposto sull'altro canale, rialzo a 10 watt con l'altro canale, 10 watt, e siamo più o meno 0,047, diciamo 0,049, 0,05, diciamo tutti e due i canali danno la stessa distorsione, sicché direi che l'amplificatore è perfetto. Ora gli do una pulitina all'interno e poi lo rimontiamo insieme. Allora, questo video è finito, l'amplificatore è tornato in perfette condizioni con specifiche da fabbrica e spero che il video vi sia piaciuto e come al solito se il video è piaciuto mettete un mi piace, commentate, chi non l'avesse fatto si può iscrivere al canale che non costa niente, chi avesse voglia di fare una donazione può fare una donazione PayPal e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao a tutti!